sveglio questa mattina, eh? No, perché uno dice arrivo al venerdì, meno male che è venerdì, e poi c'è sempre qualche novità all'ultimo momento, qualcosa che non funziona, il bello della radio è che si inventa ogni minuto qualche cosa, eh? Voi state tranquilli, state lì sotto le coperte, canale 252, o aspettate che si sgeli l'automobile? Oggi sono congelate niente male, le automobiline, bello, 0 gradi, 1 grado su Milano, ma ci piace, ci piace. Buongiorno, sono le 7:30, Sammy Varini in diretta nazionale su Radio Libertà. Il buongiorno si sente dal Varin, anche oggi una rassegna stampa show. Grazie a voi che ci date l'input, ci date la verve, ci date anche i soldi, eh? Io devo sempre ringraziare coloro che trovano un attimo per sostenere Radio Libertà andando sul sito radiolibertà.net, cliccando abbonati e sostienici, e chiaramente, signori, con 5 euro non vi chiediamo niente di più, e chi può di più certamente, ma con 5 euro ci date più libertà e la date soprattutto alla nostra e alla vostra controinformazione. Il buongiorno si sente dal Varin anche per chi ha scaricato l'applicazione di Radio Libertà e ci porta nel telefonino in qualunque parte del mondo. Buongiorno a Facebook, a YouTube, agli amici della Lega Salvini Premier, della Lega Giovani. Certo, siamo un po' su tutte le piattaforme, quando non ci bloccano non diciamo cose che non piacciono. Vediamo adesso se la nuova liberalizzazione in atto funzionerà. Per il momento non ho visto grandi successi, se non che sono tutti lì i quotidiani ad ascoltare qualunque frase dica Trump, qualunque virgola. Assolutamente, assolutamente. Ma no, mandiamolo subito. Perché? Perché tra le novità che vi dicevo, che si muovono anche grazie a voi, c'è la pubblicità nazionale. E qui devo dire, quando si fa squadra, ci sono anche questi piccoli successi, per cui ringraziamo gli imprenditori che si stanno avvicinando a Radio Libertà, ricordando che proprio sempre attraverso il nostro sito internet radiolibertà.net c'è la possibilità di avere maggiori informazioni, di scrivere una mail, quanto costa fare pubblicità su Radio Libertà, ma soprattutto quanto rende fare pubblicità su una radio di nicchia, sì, ma che ha un audience dal punto di vista politico molto molto importante. Lascia perdere lo smartphone. La distrazione può essere fatale. Quando non rispondi, metti al volante la sicurezza. Resta sulla buona strada. Campagna del Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti. E allora il buongiorno si sente dal Varin, si sente naturalmente anche con i primi titoli del Matin, che vi leggo appena ho sbirciato l'ANSA, che mette in apertura una notizietta sibilata già nella tarda serata di ieri. Da MPS un'offerta di scambio totalitaria su Mediobanca. L'offerta pubblica di scambio annunciata valuta Piazzetta Cuccia 13,3 miliardi di euro e offre un premio del 5,03% sul prezzo di chiusura di borsa ieri. Questa è l'apertura dell'ANSA, ed ecco qua anche la notizia appena battuta dalle agenzie che spunta sul Corriere. Montepaschi tenta la scalata a Mediobanca, lancia un'offerta di scambio da 13,3 miliardi. Dal Corriere a Repubblica, l'apertura: Monte dei Paschi di Siena tenta la scalata a Mediobanca, offerta d'acquisto per 13,3 miliardi. Ma naturalmente subito sotto Zelensky, l'Ucraina, Putin. Repubblica scrive: la guerra, via Zelensky e l'Ucraina mai nella NATO, ecco le condizioni di Putin per la pace. Diversamente il Corriere scrive: la corte di Putin all'attacco di Trump, un teppista di quartiere, ci mancherà Biden.
Queste le ultimissime notizie, ci tuffiamo sui quotidiani lanciando qualche titolo ad effetto su quelli meno importanti, quelli che io chiamo i non giornaloni. Il Manifesto, ad esempio, è sempre molto arguto nella titolazione, apre quest'oggi con Il Padrino. E il padrino è naturalmente chi vuoi che sia il padrino, è Trump. Dovete pagare per la protezione, investire negli Stati Uniti o versare le decime, annegare nel greggio che non volete. Al debutto internazionale a Davos, Donald Trump bastona l'Europa con ingiunzioni di spese militari, promesse di dazi e pretese di deregulation. Si riscrive il patto atlantico. Questo il pericolosissimo titolo che apre, devo dire, le ostilità, perché poi alla fin fine molto spesso ci si ispira anche alle titolazioni del Manifesto su altri quotidiani. L'Unità apre con concorso esterno in tortura, l'Italia obbedisce ad al-Masri, Tajani delegittima l'AIA, Piantedosi in Senato inguaia Meloni, Nordio sparito. Il Riformista apre con Forza Europa, De Donald impone un cambio di passo agli alleati NATO. Rutte suona la sveglia da Davos, investire nella difesa. Subito sotto, sempre sul Riformista, Trump detta le regole geopolitiche ed economiche, il mondo cambia e corre, l'Unione Europea resta a guardare. Naturalmente leggeremo un approfondimento su quanto ha detto ieri Trump a Davos, perché te l'ho detto, ogni virgola è stata interpretata. Andiamo a vedere come apre l'identità, anche qui non ce la perdonano questa cosa di al-Masri, scivolone del governo sul generale libico al-Masri, prima arrestato, poi rilasciato, rimpatriato con un volo di Stato, Piantedosi espulso perché pericoloso, ira delle opposizioni. Il Dubbio ha osato criticare i PM, i togati del CSM all'assalto di Nordio. Vediamo se ci sono altre situazioni che ci possono interessare. Il Secolo d'Italia, Green Bluff, Trump a Davos smaschera l'imbroglio ambientalista. Tuffiamoci allora nel giornalone, dice giornalone che sono io, sì, io sono il giornalone, tuffiamoci nei giornaloni con il quotidiano Avvenire, che è un giornalino, giornaletto, giornalone, lo mettiamo tra i giornaloni e vediamo anche qui in apertura soggetto pericoloso. Il capo della polizia libica era nel territorio UE da 12 giorni. Le opposizioni chiedono chiarimenti a Meloni. Piantedosi prova a ricostruire al Senato le ragioni della liberazione lampo di al-Masri, ma spuntano nuove carte, nuove domande. Sale la tensione con la Corte internazionale. E infatti l'AIA crimini di guerra per i leader taliban, vedete come siamo svegli, si parla di Afghanistan, emesso il mandato di cattura. Di spalla Trump contro Green e Unione Europea sui migranti, il primo stop. Trump minaccia di mettere sotto inchiesta suo predecessore Joe Biden e difende ad oltranza il perdono concesso ai protagonisti dell'assalto al Campidoglio. Sul fronte internazionale bacchetta l'Unione Europea sul Green Deal, classificato come un imbroglio, sollecita l'OPEC ad abbassare il prezzo del petrolio e chiede alla finanza e all'imprenditoria mondiale di investire oltreoceano con l'incentivo della riduzione delle tasse e la minaccia dei dazi. Kiev vuole la pace, ha ribadito. Intanto negli State si segnalano arresti di massa di immigranti, così scrive Avvenire, gli immigranti è nuova, mentre un giudice federale ha accolto il ricorso di 4 stati democratici contro lo stop allo ius soli. È chiaro che, insomma, a ogni azione corrisponde poi una reazione. A proposito di caro energia, pagina 5, Solaini scrive piano sul nucleare e aste per il gas, si muove il governo. E questa è sicuramente una buona notizia che andremo a trovare anche su altri quotidiani.
Andiamo avanti con le prime pagine. Andiamo sul quotidiano Il Corriere, anche qua la notizia principale: scontro con la Corte dell'Aia, Piantedosi al Senato, il libico espulso perché pericoloso, le opposizioni imbarazzante, l'Italia al Masri in Europa da 15 giorni perché non è stato fermato prima. Su Trump attacca il Green Deal è un imbroglio, l'Europa ci tratta male, ora pagherà i dazi. Il Green Deal è un imbroglio, Kiev è pronto a un accordo, voglio incontrare presto Putin. E ancora, l'Unione Europea è davvero ingiusta con noi, vuole troppi soldi da Apple e Google. È sempre un Donald Trump d'attacco, quello che ieri è intervenuto in Svizzera al forum di Davos in videocollegamento, ha di nuovo affrontato i temi più caldi della sua agenda con una dura stoccata a Bruxelles, dal Green Deal definito un green bluff ai dazi. Se non producete in America, minacciato, dovrete pagare. L'Europa ci sta trattando molto male, è sleale con noi, usa con noi grandi tasse, ma non compra le nostre auto. Capito mi hai? Cominceremo a comprare auto americane, una Ford, ditemi cosa devo comprare. Compro qualunque cosa pur di far contento Trump, ma soprattutto se costa poco. Questa è la domanda che facciamo tutti noi. Vediamo anche una Fiat, va bene anche la Fiat, perché mi pare che si stia spostacchiando anche da quelle parti. A proposito di Trump, tra poco vi leggo l'articolo di Federico Fubini, che è stato proprio l'inviato del Corriere a Davos, che racconta un attimino le sensazioni di chi stava ascoltando Trump, i parlottii, le sbuffate. Sai, essendo lui in videocollegamento, quelli che erano lì ne approfittavano. Quando diceva qualcosa di strano, parlacchiavano addosso l'uno all'altro. E Federico Fubini è stato ben attento, quindi, e smonta in un certo senso anche quello che Trump ha detto. Sempre in prima pagina sul Corriere, le inchieste per abuso e falso, salva Milano, primo processo sull'edilizia. In 8 a giudizio, scrive Luigi Ferrarella, per la Torre Milano, il grattacielo di Via Stresa costato 45 milioni, alto 82 metri, andranno a processo 8 tra costruttori, architetti, funzionari del Comune di Milano. Sono accusati di abusi edilizi, lottizzazione abusiva e falso. Il Salva Milano, di fatto un condono approvato per ora solo alla Camera, non blocca quindi l'iter processuale. Non ci sono altre segnalazioni che ci possano interessare sul Corriere, allora ci tuffiamo su un'altra prima pagina, ad esempio quella del quotidiano Il Giornale. Anche qui Europa valanga Trump, a muso duro sulle tasse. Donald a Davos attacca l'Unione Europea, ci trattate male, pagherete i dazi, e chiama Putin. Ucraina pronta all'accordo, dipende da lui. Scandalo Green Deal, buttati i miliardi. Fratelli d'Italia vuole la commissione d'inchiesta. Sempre in prima pagina sul quotidiano Il Giornale, Alessandro Sallusti, il suo editoriale Ragione di Stato e finti tonti. Lo leggeremo più avanti, perché in centropagina sul Giornale, una novità che ci piace, Gianmaria De Francesco scrive: la sfida energetica, in Italia torna il nucleare. Il governo presenta il piano. Il ritorno italiano al nucleare ora ha anche una base normativa. Il DDL delega, composto da 4 articoli, è stato inviato dal ministro dell'Ambiente Gilberto Pichetto Fratina a Palazzo Chigi e sarà quasi certamente all'ordine del giorno del prossimo Consiglio dei Ministri. La cronaca, la condanna a Milano, ferì un poliziotto, 12 anni, ma agli agenti 0 polizze. Condanna 12 anni con l'espulsione dall'Italia dopo la pena per Hassan Amis, il marocchino che nel maggio 2024 ha quasi ucciso il viceispettore di polizia Cristian Di Martino. La vittima ha perso un rene, ma non essendo prevista un'assicurazione per gli agenti, non prenderà €1. Se vi interessa, Oscar Gascon nella storia, il primo trans nominato come miglior attrice. Carla Sofia Gascon in gara con Emilia Perez, il primo trans, e da come vanno le cose forse anche l'ultimo, nominato come miglior attrice.
Questo e d'altro sul quotidiano Il Giornale che lasciamo. Oh, mi sono dimenticato di ricordare il nostro numero di WhatsApp, perché il bello di questa rassegna stampa è che io poi, tra un titolo e l'altro, tra un quarto d'ora, comincio a leggere anche i vostri messaggi. Quindi se c'è qualche notizia che in qualche modo vi colpisce, che volete commentare, che volete sentire tra le notizie, è una notizia tra le notizie, ma è la vostra notizia, scrivete un messaggio WhatsApp adesso al 340 67 09 659 340 67 09 659. Subito dopo le 8 io comincio a leggerli. Facciamo un girettino sul quotidiano La Stampa. Dai, vediamo un po' come apre La Stampa. Che novità: Trump, attacco all'Europa. Il discorso del presidente a Davos: Bruxelles sleale con Apple e Google, Ius Soli, un giudice blocca lo stop, Unione Europea peggio della Cina, dazi se non venite a produrre negli USA, Salvini anche noi fuori dall'OMS. Vedete come La Stampa è una delle poche testate che mette in prima pagina la decisione della Lega. La decisione chiaramente è una proposta, ma una proposta che accoglie molte delle vostre telefonate, dei vostri messaggi di queste settimane. Già, è il bello di Radio Libertà. Le vostre proteste diventano proposte, vengono accolte dalla politica, quindi La Stampa timidamente mette questo titolo in prima pagina senza altri richiami, e vediamo che insomma altri quotidiani spiegano un po' meglio, sempre timidamente, devo dire, una proposta forse un po' troppo gomblottista, no? Che non viene presa proprio in considerazione, almeno in questo primo giorno. Ad esempio, il quotidiano La Verità sembra proprio non parlarne in prima pagina. Rissa tra stranieri in un istituto del Testaccio. Eccolo Ius Scholae, studente filippino sgozzato da egiziano, l'egiziano che sgozza il filippino. Non bastano gli assalti alle forze dell'ordine, l'accoglienza a tutti i costi mostra il suo meglio anche a scuola e un ragazzo finisce all'ospedale in gravi condizioni. Le elezioni in cambio di cittadinanza non sono un criterio. E pensare che vogliono lo Ius Scholae, quelli di Forza Italia, dovrebbero visitare la scuola del Testaccio, davanti alla quale ieri un minorenne filippino è stato accoltellato al collo al culmine di una rissa con altri ragazzi tunisini ed egiziani. A proposito, l'olio tunisino a go-go in Italia, e dopo ve ne parlo. C'era un certo Acerbis che lo diceva forse 10 anni fa, che saremmo stati sommersi. Ora siamo il miglior importatore al mondo di olio tunisino. Che buono. Che schifo. Vabbè, versa in gravi condizioni questo ragazzino, ma le scorrerie delle risorse sono proseguite in ogni angolo della penisola, scrive Amendolara oggi sul quotidiano La Verità. Pure nelle isole, a Olbia in Sardegna, uno straniero ha preso a sprangate un 14enne che passava in bici. Nelle Marche un 20enne, pure lui forestiero, si è messo a sparare, fortunatamente con un'arma a salve, in pieno centro a Macerata. In Toscana ad Arezzo un nigeriano ha ferito 3 poliziotti e un capotreno a Genova ha perso 3 denti preso a bottigliate da un romeno. Signori, mi sembra di tornare indietro di qualche anno fa, quando c'era un certo Pierluigi Pellegrin, mio collega, che faceva una trasmissione apposita, mai più senza, la ricorderete, in cui si parlava esclusivamente dei delitti portati avanti da immigrati. Una delle trasmissioni più acclamate, e io ho visto che propongo spesso sondaggi o sento i vostri commenti, io la rimetterei. Che ne pensate? 340 6709 659. Una trasmissione esclusivamente fatta
parlando dei danni degli immigrati. Poi magari, se volete, ne facciamo una che parla esclusivamente di quello che di bello fanno gli immigrati. Ci sono anche tante cose che fanno di buono. Il problema è che non sono tantissimi, ma delinquono moltissimo, capisci? E quindi fanno la notizia esclusivamente quelli che delinquono. Quelli che lavorano bene sembra che non ci siano, ma ci sono, assolutamente. No, sulla verità, in piccolo ma c'è in basso Maddalena Loil, riquadretto picciolo, a firma Lega. Proposta di legge: l'Italia lasci il carrozzone dell'OMS. Se fossimo una radio che trasmette solo musica italiana, potremmo mandare il carrozzone di Renato Zero. Il carrozzone va avanti da sé, purtroppo, e quello va sempre avanti, e c'è un magna pazzesco. Aspetta, prima di Libero tuffiamoci un attimo sulla controparte. Vediamo dove vi porto. Il Fatto Quotidiano fa bene alla salute. Voi che state facendo colazione, buongiorno, grazie per avermi acceso. Sammy Varin, Radio Libertà, 7:50, la gallina canta. Sant'Anché non c'entra niente con la gallina, scusate. Il Fatto Quotidiano apre con Sant'Anché, 2,6 milioni senza nome a Visibilia, incollata alla sedia, scrive cattivescamente il Fatto Quotidiano. Non sloggia e Meloni in Consiglio dei Ministri non le parla. Ma sul Fatto Quotidiano si parla anche di finanziatori occulti. Domenica Report torna sui manager condannati neoazionisti del gruppo e sui misteriosi capitali per rilevarne le quote, da dove sono arrivati. L'inchiesta: un ponte aereo di 600 voli per Israele, spioni e droni, le armi dall'Italia contro Gaza. Il colosso continuerà anche nel 2025 il programma di assistenza e fornitura al paese di Bibi, non solo ricambi dagli Shadow al Triton, tutti i mezzi che supportano le forze dell'IDF, naturalmente. È tutto vostro il Fatto Quotidiano. Se volete gomblottare diversamente, è un famolo diverso che ci può assolutamente stare. Il Resto del Carlino: Trump, l'Ucraina pronta a fare la pace. Il presidente a Davos: voglio incontrare Putin. E Mosca apre: pronti a dialogare. Diversamente da quello che scrivono i boatos questa mattina, che insomma non vorrebbero, gnignero. Attacco all'Unione Europea, ci maltratta. Troppe tasse a Apple e Google, flat tax del 15% per chi andrà a produrre negli USA. Andiamo, dazi a chi resta all'estero. Intanto a Seattle un giudice blocca lo stop allo Ius Soli. Vediamo se ci sono altre segnalazioni che possono interessarci. Ci tuffiamo dal Resto del Carlino al quotidiano Il Tempo, sempre divertente l'apertura, questa volta con Ellie Alamein, l'ultima campagna d'Africa del PD. La nuova offensiva Dem contro Meloni, peccato che il caos in Libia sia iniziato con Minniti e i loro governi. La vera storia di Al-Masri in vacanza per giorni in Unione Europea senza controlli né arresti, e poi la solita polemica sul rimpatrio. Questa è la cronistoria che ci fa oggi il quotidiano Il Tempo. Anche qui in prima pagina: fine della rivoluzione sostenibile, lo scandalo verde affonda l'Unione Europea, Trump rincara e green bluff. Oggi sul Tempo l'intervista a Borchia, il capodelegazione della Lega all'Europarlamento. Altro che paradiso verde, questo è un Qatargate bis, ok? E tra poco lo leggiamo. Ma a proposito di Europarlamento, c'è anche via alle pratiche per togliere l'immunità alla Salis. Piatto ricco, micificco, quest'oggi sul quotidiano Il Tempo, che approfondiamo tra pochissimo. Intanto voi commentate, vai, 340 6709 659. Trump sfida l'Europa
E l'apertura di Repubblica, l'intervento a Davos, il presidente, il Green Deal è un imbroglio, l'Unione Europea tratta male Apple e Google, vedete proprio come ci sono i virgolettati identici da giornale a giornale, sono i primissimi giorni dell'era Trump, chiaramente come vi dicevo ogni frasettina la mettono proprio, poi speriamo nei prossimi giorni di riuscire anche a parlare d'altro, sì, non vi leggo la solita identica titolazione degli altri quotidiani. Sul caso Libia, il governo su Al-Masri espulso perché è pericoloso, scrive Repubblica, travolto dalle polemiche. Il governo Meloni giustifica la scarcerazione del torturatore libico, affidandosi alle parole pronunciate ufficialmente in Parlamento dal ministro dell'Interno Piantedosi. La decisione di scarcerare Nigem, ma che fatica, ragazzi, ma non può chiamarsi Giuliano, Nigem Osama Al-Masri e pure Abish per gli amici, è stata presa dalla magistratura per un errore commesso dalla Corte Penale Internazionale. Al-Masri è stato poi espulso per ragioni di sicurezza, vista la pericolosità del soggetto. Scusa, mi sono impiantato col computer e giustamente dargli ogni tanto una bottarella in senso buono. Stavo cercando la proposta della Lega, ma niente, Repubblica in prima pagina tace, mentre porta bene, l'intervista a Franceschini. La proposta di Franceschini, basta Ulivo, divisi si vince. A proposito del famolo strano, visto che sto campo largo, divisi si vince lo stesso, ma sì. E la fotografia dello studio officina di Franceschini, l'ex ministro, nell'originale sede dove ora riceve, chissà mai, adesso faremo tutti quanti uno studio officina, noi del PD. Bello però, è bello, potrebbe essere una moda. Un tempo si facevano i caminetti, adesso il caminetto è troppo figa, mi faccio uno studio officina con le mani sporche d'olio, direbbe qualcun altro. Dove vado? No, non mandatemi assolutamente, perché i titoli di quest'oggi, te l'ho detto, non sono così variegati, sono forse un po' noiosi. Allora tentiamo sul quotidiano Libero, sono i soliti comunisti, vedi che insomma Libero ci dà un attimino un po' più dentro. Trump cambia il mondo, il PD riparte dall'URSS. Negli Stati Uniti inizia la rivoluzione, in Europa i Dem non votano una mozione contro i simboli del nazismo e dell'Unione Sovietica. No a equiparazioni, antisemiti rossi contro la Segre e lei non va al memoriale della Shoah. Mentre Donald Trump negli USA si appresta ad avviare la rivoluzione che cambierà il mondo, in Europa il PD decide di ripartire dall'URSS. A Strasburgo i Dem non hanno approvato la risoluzione che vieta svastiche e vessilli sovietici negli spazi pubblici del continente. È sbagliato equiparare i due simboli, hanno spiegato. La verità è che i nostalgici sono loro. L'editoriale di Mario Secchi si intitola Un suicidio, pensare di resistere a Donald. Ma in centropagina sul Libero Daniele Capezzone ci rincuora scrivendo: perfino Elodie scarica Ellie, intervistata ieri su un altro giornale, ha detto che insomma bla bla bla, e si stanno facendo un po' avanti timidamente, voto PD, però, e poi quanto è brava la Meloni. Sai, sono quelle robe che fanno schiumare abbastanza, sentire uno che vota PD che dice quanto è brava la Meloni, capito mi hai. Fa vedere un po', fa vedere dove potrei portarvi che tra poco c'è la pausa e quindi potrei anche stare per fermarmi, se non fosse, giustamente, dopo tutto questo parlare, vociare di Trump e cosa ha detto qua e cosa ha detto là, subito dopo la pausa delle 8, lo sapete, ogni mezz'ora prendiamo fiato con un artista indipendente assolutamente sconosciuto a livello nazionale o comunque non mandato in onda dalle radio blasonate importanti, perché musica diversa. Quando torneremo dall'ascolto di
Roberto Cacciapaglia. La là, ragazzi, questo è un figo, maestro molto conosciuto all'estero, qui in Italia conosciuto solo dagli addetti ai lavori. E ascolteremo tra pochi istanti Borderlands di Roberto Cacciapaglia. Quando torniamo andiamo subito sul Corriere perché vi leggo, se non tutto almeno gran parte, dell'articolo di Fubini, e così poi ci togliamo dalle balle la situazione Trump, perché scrivono tutti le stesse cose. Ma Federico Fubini è stato inviato a Davos per il Corriere e sai, ha approfittato del fatto che Trump era in videocollegamento per udire ciò che la platea di Davos faceva, diceva, blaterava mentre Trump sparava. E ci sono degli spunti interessanti. Tra pochissimo, dopo Roberto Cacciapaglia.
Non è male, non è male meditare a quest'ora del mattino con Roberto Cacciapaglia. Il 25 marzo suonerà all'Auditorium Mahler di Milano, il maestro che fu arrangiatore e grande amico di Franco Battiato, oggi è conosciuto in tutto il mondo per le sue capacità di fondere emozione, spiritualità e sperimentazione sonora, osannato dai colleghi pianisti indipendenti che trasmettiamo spesso e volentieri su queste frequenze. Borderlands di Roberto Cacciapaglia ci ha portato alle 8:05 primi. Come promesso, Sammy Varin vi legge un po' di messaggi che state inviando al 340 6709 659. Biden non ha forse graziato suo figlio? Sì, se lo sono già dimenticati i giornaloni. Non solo Trump è sotto lente di ingrandimento, Salvini lo è da sempre. Anche a lui gli contestano le virgole, le smorfie, i gesti. Gli basta solo pensare ed è già sotto assedio. Vero, vero, vero. È vero, vero. Infatti qualche giornale comunque fa notare oggi che Salvini vuole anche ricalcare molto quello che Trump porta avanti qui in Italia, e quindi portare in Italia le idee di Trump, o forse le nostre sono sempre state nostre e Trump è lui che copia le nostre. Ma perché dobbiamo mantenere in prigione per 12 anni una risorsa fetente che aggredisce un carabiniere rovinandogli la vita e poi gli paghiamo anche il volo di rimpatrio? Non si potrebbe mandarlo a scontare la pena al suo paese? Già, già, già. La cosa vergognosa è che molto spesso quando questi migranti ne combinano di tutti i colori, e se c'è un risarcimento non hanno certamente soldi per risarcire. Ciao Sammy, ho sentito che il libico stava in Europa da 15 giorni, nessuno lo ha fermato, dobbiamo tenerlo noi, così saremmo stati poi ricattati con un'invasione, ma gli oppositori sanno cos'è l'interesse di Stato? Ci scrive Mario. Sto leggendo i vostri messaggi al 340 6709 659. Buondì Sammy, la coppia mista ma comunista di Cosenza che ha rapito una neonata giustificando una gravidanza inesistente è la dimostrazione del buonismo modello Riace di Mimmo Lucano? Punto di domanda. Valentino da Udine. Già se lo sono dimenticati questo fattaccio i quotidiani, solo uno oggi ne parla, tra poco vi leggo. Buongiorno, dove era il capitano quando l'OMS obbligava al vaccino per tutti per la balla del Covid? Eravamo semplicemente al governo con Draghi e non potevamo dire e fare nulla. Lega sveglia, via dall'euro, dall'Unione Europea subito. Corrado di Treviso. Messaggini, che gatti, quei gattini mi fanno andare di traverso la colazione. Puoi far finta di sbagliarti e mettere su un bel va pensiero ogni tanto? Vediamo quanto paghi. C'è Simone che è aperto alle offerte tranquillamente. Inviate il vostro giusto, inviate il vostro contributo, conto corrente postale 37671294, oppure andate sul sito radiolibertà.net, cliccate abbonati, sostienici, inviate il vostro contributo volontario a Radio Libertà con scritto per inserire il va pensiero. È chiaro che dovete pagare tanto, ragazzi. 5 euro non so quanto possano bastare. Si scherza, of course, però chi ci ha acceso solo adesso dirà questi sono completamente ubriachi. Alle 7:28 ogni giorno va in onda una sigla di riconoscimento dell'inizio trasmissioni in diretta di Radio Libertà. È una sigla che fa miau miau. Non ve la posso raccontare, la dovete sentire. Svegliatevi presto, dormiglioni che non siete altro. Ancora uno, dai, uno soltanto, dai, uno. Buongiorno Sammy, sarebbe bene puntare l'attenzione su quella pazza di Callas. Ieri in Unione Europea, da pazza schizofrenica, espressione plastica della nuova commissione Ursula, oltre alla corruzione totale di cui sono gonfi, si è lanciata nel totale isterismo, propugnando guerra totale alla Russia. Lei e i suoi solidali andrebbero rinchiusi in manicomio come elementi pericolosi, al pari di chi accoltella bimbi di 2 anni, bastardi, politicamente, of course. Spero non capiti mai a uno dei miei nipoti, altrimenti altro che vendetta. Là là, ragazzi miei, sentiremo anche la Callas. Messaggio audio, dai, l'ultimo, sul cursore, sentiamo cosa dice.
Walter, volevo dire Quella. che sull'OMS Claudio Borghi ha fatto dei post su X da 2 milioni e mezzo di visualizzazioni, Wow. praticamente come un paio di tette ben tornite, perché 2 milioni e mezzo di persone che leggono un post e danno tutti parere positivo sugli sprechi assurdi di questa OMS con delle sedi faraoniche in paesi dove la gente muore di fame, chi può essere contrario a togliere i soldi a questi? Non saprei neanche io come chiamare, perché i parassiti perlomeno hanno una dignità. Questi sono dei ladri farabutti. 14.000 euro nel centralinista. Ho fatto domanda ma non mi hanno preso. Ciao. Perché non hai le tette. Claudio Borghi meglio delle tette, quindi come visualizzazioni ieri c'è stata questa presentazione della proposta della Lega di uscire dall'OMS. Siamo un po' copioni, facciamo tutto quello che fa Trump. Che ne dite? 340-6709-659 e invece no, la risposta è che voi da settimane, forse da mesi, se non da qualche anno, dite tutto ciò ed effettivamente abbiamo colto nel segno. È una segnalazione dei cittadini, della gente. Poi chiaramente ora vedrete chi all'interno anche del centrodestra frena e chi naturalmente nella sinistra mi viene da tossire ogni volta che ne parlo, si straccia le vesti. Meloni il ponte con l'America, titola oggi il quotidiano Il Corriere, l'articolo di Federico Fubini che era lì a Davos. Leggiamo qualche riga che rende bene l'atmosfera di chi ascoltava Trump in videocollegamento. Trump, dice il presidente finlandese Stubb, vuole trattare la pace per l'Ucraina. Meloni è un attore chiave per fare da ponte con l'America e integrare l'Europa. E che sono anche belle parole, insomma, effettivamente non è male. Dobbiamo essere realisti. Quando si dice 200.000, ciò implica rotazioni all'anno, quindi di fatto 600.000. Ma composti come? Voglio dire, abbiamo bisogno di un cessate il fuoco, di una garanzia che l'Ucraina conservi la propria sovranità e territorio. Dopodiché possiamo iniziare a parlare di una missione di pace e di dove sono dei confini molto solidi. Si parla di confini solidi, sai, parlando di una roba del genere. Fatto sta, ritorniamo qui, questa è l'intervista Stab, ma ritorniamo a Davos. Si aspetta che Donald Trump riesca a porre fine alla guerra in Ucraina nel 2025. Sono ottimista sul suo ruolo in questo e per la difesa in Europa, risponde ancora il presidente finlandese Stubb, aderente al Partito Popolare Europeo e grande appassionato di triathlon anche a 56 anni. Trump è un deal maker, uno che tratta la finestra di opportunità per un cessate il fuoco e un accordo di pace e tra i 3 e i 6 mesi, e lui è molto serio in proposito, ci ho parlato, vuole vincere la pace. Sulla difesa ha costretto noi europei ad assumerci più responsabilità anche nella NATO. Per la Finlandia non è certo un problema, per il resto d'Europa lui spinge. Non è necessariamente una cattiva notizia. Con Trump devi distinguere tra prenderlo alla lettera e prenderlo sul serio. La mia raccomandazione è di prenderlo molto sul serio. Così Federico Fubini quest'oggi sul Corriere, raccontando naturalmente ciò che succede a Davos. La spinta di Trump sulla difesa è utile. Meloni ruolo chiave come ponte sull'Unione Europea. Staremo naturalmente a vedere. Intanto che sono sul quotidiano Il Corriere mi precipito all'interno perché naturalmente c'è la Santanchè. Sì, il governo non ne parla, ma Donzelli dice ci dica cosa vuole fare. Consiglio dei ministri lampo con lei e Meloni, pressing di Fratelli d'Italia, Malan, io al suo posto infondato. E il 2 per 1000 ai partiti, sono usciti i dati, chi ha guadagnato di più secondo voi? Vai, sparate.
PD, Partito Democratico sopra i 10 milioni, Fratelli d'Italia sale a 5,6, ho capito che differenza, Movimento 5 Stelle al terzo posto, la Lega di Matteo Salvini rimane più o meno stabile, sono 90.494 i donatori, lontano il record del 2019 con 274.000 preferenze, pari al 4,41% per un totale di 1,15 milioni di euro ricevuti. Forza Italia, il suo picco in anni recenti, l'ha raggiunto nel 2017 con 62.000 contribuenti, ora sono 45.353. Lo trovate questo articolo oggi sul quotidiano Il Corriere, ma svetta anche su altri quotidiani. Il Corriere è uno dei pochi che riprende ancora, pagina 22, la brutta storia di Cosenza. Ho rapito la neonata da sola, ma i PM dicono ci sono prove contro il marito. Cosenza, oggi gli interrogatori. I genitori della piccola, ci stiamo riprendendo. Ha organizzato il sequestro della neonata da sola. Mio marito non è mai stato al corrente dell'iniziativa. Rosa Vespa, 51 anni, si è lasciata andare a uno sfogo confessione davanti agli agenti della squadra mobile di Cosenza, arrivati nella sua casa di Castrolibero per arrestarla insieme al marito con l'accusa di sequestro di persona della piccola Sofia di appena un giorno. Una dichiarazione che avrebbe come obiettivo scagionare il marito Acqua Moses, 43 anni, nigeriano. Agli agenti però non è sfuggita la risposta immediata, sussurrata dal marito: mi hai rovinato la vita. L'operaio, che ha ottenuto il permesso di soggiorno 3 anni fa sposando proprio Rosa, da quel momento non ha più aperto bocca, rifiutando persino di rispondere alle domande dei poliziotti che gli chiedevano se avesse bisogno di qualcosa. Vespa, architetta di professione con qualche piccolo incarico anche pubblico, figlia dello storico giornalaio di Corso Mazzini a Cosenza, ha invece detto ai poliziotti che le chiedevano lo scopo di quel rapimento: 10 giorni fa ho perso il mio bimbo, non sopportavo l'idea di non poterne avere altri, così ho deciso di rapire una neonata qualsiasi per colmare il vuoto affettivo. Una menzogna, secondo gli inquirenti. Proprio lei, infatti, sul suo profilo social l'8 gennaio aveva postato: dopo quasi un anno di attesa il miracolo è arrivato, alle ore 20 è nato Ansel, mamma e papà ti amano. La discolpa del marito non regge, secondo Gabriele Presti, capo della squadra mobile di Cosenza. La ricostruzione degli accadimenti, le modalità con cui è avvenuto il rapimento di Sofia dalla stanza della madre non lasciano spazio a ipotesi alternative al fatto che l'uomo abbia preso parte al sequestro di persona. L'analisi dei tabulati, le dichiarazioni di testimoni e soprattutto i filmati delle telecamere interne, meno male che c'erano queste alla clinica Sacro Cuore e quelle esterne di molti negozi, evidenziano la presenza di Acqua Moses nei giorni precedenti il rapimento e nell'ora in cui è avvenuto. Questo sul quotidiano Il Corriere, che è uno dei pochi che ritorna su questo fattaccio veramente pazzesco. Calunniò Lumumba, condanna definitiva per Amanda, 3 anni, e lei si sfoga delusa e amareggiata. Ricorderete il caso Amanda Knox, che cavolo, l'abbiamo seguita veramente per anni. Dove andiamo? Potremmo andare ad esempio sul quotidiano Il Giornale, perché pochi ne parlano, ma è pronto il disegno di legge per le centrali nucleari. Se ne parla a pagina 10 del quotidiano Il Giornale con Gian Maria De Francesco. Il ritorno italiano al nucleare, ora anche una base normativa. Il DDL delega, composto da 4 articoli, è stato inviato dal ministro dell'Ambiente Gilberto Pichetto Fratin a Palazzo Chigi e sarà quasi certamente all'ordine del giorno del prossimo Consiglio dei Ministri. Il testo, redatto da una commissione tecnica presieduta dal giurista Guzzetta, è composto da 4 articoli e sottolinea l'importanza del nucleare come fonte energetica cruciale per ridurre le emissioni di CO2, garantire l'indipendenza energetica del paese, contenere i costi per famiglie e imprese.
Tra i punti chiave del disegno legge si prevede che il governo abbia 24 mesi dall'entrata in vigore della legge per adottare decreti legislativi volti a regolamentare la produzione di energia nucleare sostenibile sul territorio nazionale. Secondo la relazione illustrativa del testo, il nucleare potrebbe coprire tra l'11 e il 22% della domanda di energia elettrica entro il 2050, con una capacità installata tra 8 e 16 gigawatt. Questa integrazione consentirebbe di bilanciare le rinnovabili e il gas, quest'ultimo dotato di tecnologie di cattura e stoccaggio dell'anidride carbonica. L'obiettivo sancito dall'articolo 2 è un programma nazionale per lo sviluppo del nucleare sostenibile che contribuirà al raggiungimento della neutralità carbonica e alla sicurezza energetica del paese. Chiaramente tra le principali misure la costruzione e l'esercizio di nuovi impianti nucleari sostenibili anche per la produzione di idrogeno e l'adeguamento della normativa nazionale agli standard europei e internazionali. Insomma, in buona sostanza, un riordino delle norme. Si parla anche di piccoli reattori modulari che realisticamente sono lo strumento che si adotterà per primo. Servirà un coordinamento con l'Europa perché le licenze incidono molto sui costi di un reattore, ha spiegato Picchetto. Un'eventuale standardizzazione delle prime fasi del percorso abilitativo rappresenterebbe quindi un traguardo per tutti gli Stati membri impegnati nella partita. Nella bozza della delega si accenna infatti alla previsione di regimi amministrativi specifici per il riconoscimento di titoli abilitativi già rilasciati dalle autorità competenti di uno Stato membro, dell'Agenzia per l'Energia Nucleare, dell'OCSE o di uno Stato con cui sono stati stipulati accordi bilaterali di cooperazione. Torneremo chiaramente su questo argomento. La notizia, diciamo, per chi effettivamente dice non possiamo continuare a guardare queste palle che girano, è davvero buona. Ancora sul quotidiano Il Giornale, un'altra segnalazione che non vi aspettate: liberi di rifiutare il sesso. Vaglielo a dire agli islamici e le povere mogli che invece sapete bene che fine fanno se non fanno ciò che vuole il marito. L'astinenza non è una colpa, questo è il verdetto della Corte europea. E c'è il sondaggio che dice che in Italia il 30% di coppie non lo fa. Non lo fa. Simone alza la mano, anch'io alzo la mano, anche i piedi. E manca il tempo, lo so. La donna che nega rapporti al marito non è responsabile del divorzio. E la Bernardini De Pace critica, dice sentenza femminista. Sappiatelo, anzi lo chiedo anche a voi. Facciamoci i fatti vostri, 340 6709 659, soprattutto di voi amici islamici all'ascolto, obbligate vostra moglie, non ditemi ciò. Però, guardando questo articolo di Maria Sorbi oggi sul quotidiano Il Giornale, il 30% delle coppie in Italia, cioè sono quelle coppie che pur essendo sposate non consumano rapporti sessuali. Tra le coppie senza sesso anche quelle giovanissime, dai 20enni ai 40enni. 5% secondo l'osservatorio infedeltà dell'app per incontri Glendid delle coppie aperte, cioè quelle che consumano rapporti fuori dal matrimonio e tollerano l'apertura verso altri. 82.596 è il numero dei divorzi secondo gli ultimi dati Istat. Si tratta del 16,6% in meno rispetto al 2016, l'anno nero delle coppie. Le separazioni nel 2022 sono state invece 89.907, meno 8,2 rispetto all'anno precedente. Fatto sta, liberi di rifiutare il sesso, se la moglie non vuole, non potete mica andare per vie legali e perdete. La storia, anche qui una storia che tratta quest'oggi il quotidiano Il Giornale. Felice Maniero picchia un'altra donna
braccialetto elettronico per l'ex boss, schiaffi e pugni alla sorella in casa dell'anziana madre, poi in strada. Era già successo da poco, a una nuova identità. Insomma, l'ex boss della Mala del Brenta ormai ha 70 anni, ma è libero dal 2023 dopo il carcere per una condanna che non aveva nulla a che fare con il suo passato criminale, ma per aver maltrattato l'ultima compagna. E questa volta è stato denunciato per aver picchiato la sorella. Bel tipo, sicuramente bella idea quella di rilasciarlo, ma sappiamo ci sono delle leggi. Sì. Dove andiamo? Dove andiamo? Mi state richiedendo al 340-6709-659 la proposta della Lega e insomma, se me la proponete così in tanti io ci vado a un certo punto. Allora andiamo sul quotidiano Repubblica, che è un quotidiano di sinistra, uno dei pochi comunque che tratta questa proposta della Lega. Chiaramente la tratta male, però la tratta. Il caso, siamo sul quotidiano Repubblica, che merita quindi oggi la vostra attenzione, a pagina 14, al massimo lo comprate, lo regalate al vostro vicino di casa comunista, ma prima ritagliate questo articolo, come si faceva un tempo. Antonio Fraschilla scrive: il caso, la Lega come Trump, noi fuori dall'OMS, ma Fratelli d'Italia frena. E te immagini, e te pareva. Matteo Salvini in modalità trampiana spacca la maggioranza senza consultare gli alleati. La Lega, trovate tutto su Facebook, se cercate Lega Salvini Premier eccetera. Ieri c'è stata proprio la presentazione di questa proposta. La Lega annuncia la presentazione di un disegno di legge per far uscire subito l'Italia dall'Organizzazione Mondiale della Sanità, esattamente come ha fatto il neopresidente degli Stati Uniti. Subito i leghisti vengono fermati da Forza Italia e noi moderati, mentre da Fratelli d'Italia è gelo. Siamo su Repubblica, ma il leader del Carroccio rivendica la sua proposta. L'Italia non deve più avere a che fare con un centro di potere sovranazionale, dice Salvini, e che va a braccetto con le multinazionali del farmaco. In mattinata Salvini manda in avascoperta il senatore Claudio Borghi, che abbiamo in onda noi il martedì alle 9:40, ma anche il deputato Alberto Bagnai, che alla Camera convocano una conferenza stampa per presentare la proposta della Lega per l'addio dell'Italia all'OMS, proposta che si concretizza in un emendamento al DL Mille Proroghe in un disegno di legge per abrogare il decreto che dal 1947 lega l'Italia all'organizzazione. Ci sembra la cosa giusta da fare, altri stati lo stanno facendo, dice il senatore Claudio Borghi. Basta organismi fuori dal controllo degli stati e basta stipendifici. All'OMS l'assegno medio è di 150.000 euro. Accanto Bagnai e il chirurgo plastico Roy De Vita spendono 160 milioni solo per i viaggi e sul Covid non ne hanno azzeccata una, dice De Vita, che aggiunge: l'OMS ha come maggiore azionista Bill Gates, le sue fondazioni finanziano l'OMS più di molti stati. Le prime reazioni negative non arrivano dall'opposizione ma dagli alleati, scrive Repubblica. L'organizzazione deve essere migliorata, dice Maurizio Lupi di Noi Moderati, ma uscirne sarebbe sbagliato. Per affrontare le grandi emergenze sanitarie è fondamentale. Trascorrono pochi minuti e interviene il capogruppo azzurro alla Camera, Paolo Barelli. Non è sufficiente che un singolo partito esprima una sua posizione per decisioni di questa portata, dice. Mi sembra un passo troppo azzardato. Da Milano interviene Guido Bertolaso, assessore al welfare della giunta del leghista Fontana. Nei decenni passati l'OMS ha svolto un ruolo essenziale nella prevenzione e nella vaccinazione. Da Fratelli d'Italia nessun commento, ma in transatlantico alcuni deputati meloniani sussurrano: va bene seguire Trump, ma non così. Non possiamo lasciare l'OMS in mano ai cinesi. Insomma, gli alleati sbertucciano i leghisti. Siamo stati sbertucciati, sappiatelo. Allora interviene Salvini che in serata insiste: via dall'OMS. Ottima idea, lasciamo questo carrozzone. Rincara la dose chi?
l'eurodeputato Roberto Vannacci. L'opposizione chiede una presa di posizione del governo. Che ne pensa il ministro Orazio Schillaci? Dice il deputato Dem Silvio Lai. Usciamo anche dalle agenzie europee della sanità e dal farmaco, allora agenzia sanità, agenzia del farmaco, andiamo fuori da tutto? Così quest'oggi racconta il quotidiano Repubblica, che per la cronaca intervista anche Franceschini, e fammelo vedere, Stefano Cappellini gli fa una splendida fotografia, potrebbe essere davvero il futuro delle riunioni del PD a un ufficio autofficina. Franceschini, tutto sporco, con le mani sporche d'olio, veramente. Cosa dice Franceschini? L'Ulivo non torna, marciare divisi per battere la destra. Il nuovo ufficio di Dario Franceschini è un'officina, e chissà mai la svolta della sinistra. Ci troviamo in officina, il caminetto lasciamolo stare che è un po' troppo da fighi. I partiti di opposizione vadano al voto ognuno per conto suo, valorizzando le proprie proposte e l'aspetto proporzionale della legge elettorale. Schlein è solida e vincente, si sottovaluta la sua scelta di non partecipare al chiacchiericcio di giornata e parlare solo di temi concreti. Un bel paginone, ma soprattutto una splendida foto di Dario Franceschini nel suo ufficio officina, con una bella moto dannata BMW, ma soprattutto tante chiavi inglesi, eccetera. Chissà a cosa serviranno, ma soprattutto chissà se le sa usare. Ci fermiamo solo per qualche minuto. La pubblicità, il meteo, la canzone indipendente di Valentina Farci, e ci ritroviamo qui per altri argomenti belli tosti. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Pressione atmosferica in deciso rinforzo sul nostro paese, temperature grossomodo stazionarie. Nel dettaglio, nella prima parte di giornata avremo sole protagonista al centro-sud, salvo sul medio versante adriatico, dove potrà formarsi una diffusa copertura nuvolosa, ma senza piogge associate. Tempo grigio in pianura al nord a causa di foschie, nebbie o nubi basse. Nel pomeriggio situazione quasi del tutto invariata su tutta la penisola. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza. Tutti i dettagli come sempre sulla nostra app. Una buona giornata da Alessandra Tropiano. Avete ascoltato le previsioni del giorno. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Un saluto cari amiche, cari amici, cari ascoltatori di Radio Libertà da Alberto Acerbis. Allora, in questo periodo uno dei prodotti più richiesti che abbiamo è la nostra soluzione alla bava di lumaca, il nostro integratore alimentare Bronco Free. Bronco Free non è un prodotto industriale, non contiene il lattosio, il glutine, il saccarosio, gli OGM e i coloranti. Ma che cos'è Bronco Free? Bronco Free è un integratore alimentare che serve per calmare la tosse grassa, la tosse secca, fluidificare il catarro per facilitare l'espettorazione. La presenza del timo, della verbena, dell'altea, del papavero fanno di Bronco Free un prodotto straordinario. Ricordo, ve lo dico subito per evitare problemi, che non è un prodotto industriale, quindi non è che uno ce l'ha dando un calcio alla siepe, ok? Escono fuori già fatti. Nel Bronco Free la presenza importante della bava di lumaca, del mucopolisaccaride e tutti i suoi principi attivi, che ormai si sa da anni le proprietà straordinarie del mucopolisaccaride. I principi attivi servono per calmare la tosse, ma in modo particolare per fluidificare il catarro e facilitare l'espettorazione. Si prende prima di coricarsi o al bisogno. Lo possono prendere tutti. Ricordo, è un prodotto naturale, un successo che ormai noi abbiamo testimoniato da 18 anni. Però state attenti bene all'offerta, questo è il momento per ordinarlo. 3 flaconi di Bronco Free a casa vostra, il trasporto non lo pagate, dicendo io ascolto Radio Libertà, 59 euro.
59 euro. E se chiamate adesso lo 030 68 40 408 con i 3 falconi di Bronco Free, un bellissimo e utilissimo regalo per voi. Quindi chiamate adesso subito 030 68 40 408 oppure visitate lecatier.it. Ciao! In prossimità degli attraversamenti pedonali, rallenta e fermati. Quando dai la precedenza ai pedoni, metti al volante la sicurezza. Resta sulla buona strada. Campagna del Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti. Ma neanche mia, eh? Non date la colpa al DJ, in questo caso al giornalista, anzi al giornalaio. Non è colpa mia, l'ultima canzone di Valentina Farci. Sai perché mi piace la musica indipendente? Che molto spesso questi raccontano storie che sono davvero vere e che sono anche un po' nostre. Valentina Farci arriva dalla Toscana e qui affronta il tema della perdita, del senso di colpa, ma anche della resilienza
coerenza, del coraggio di dire va bene, dai, lasciamo stare, andiamo avanti ugualmente, importante. Videoclip girato nel suggestivo scenario del Museo delle Miniere a Montecatini, Val di Cecina, in provincia di Livorno. Brava Valentina Farci, non è colpa mia. Sapete, ogni mezz'ora noi ci riposiamo, prendiamo fiato con un artista indipendente che non sia conosciuto. Quelli famosi io non li voglio. Perché? Perché non hanno chiaramente bisogno di Radio Libertà. Ci rituffiamo nei quotidiani, tra poco anche i vostri WhatsApp che stanno arrivando copiosi al 340 6709 659, la proposta della Lega di uscire dall'OMS sulla falsariga di quanto detto da Trump piace e come. Piace meno ai giornaloni, ma qualcuno timidamente comincia a parlarne e chiaramente poi dipende da che parte politica sta il giornalone. Per il momento andiamo sul quotidiano Il Tempo, che si occupa tra i pochi a pagina 4 dello scandalo Green che terremota l'Unione Europea, il caso Timmermans. Ursula non chiarisce sulle lobby pagate per imporre l'ideologia verde, fa finta di nulla e lancia un forum sulla transizione all'energia pulita. Ale! Fidanza di Fratelli d'Italia, subito commissione d'inchiesta, interrogazione della Lega. La Lega, attraverso un'interrogazione depositata ieri a Bruxelles, chiede alla von der Leyen se intende procedere a una revisione e o ritiro della legislazione interessata dai fatti. Sempre sul quotidiano Il Tempo, a pagina 4, l'intervista a Paolo Borchia di Edoardo Sirignano, il capodelegazione della Lega a Bruxelles, dice: era tutto frutto di una strategia, ora la verità. Altro che paradiso verde, è come un Qatar Gate bis. L'idea di rendere l'Europa un paradiso ambientale con questi costi è più che sospetta. Tutto questo strano giro di soldi ci fa capire probabilmente quanto denunciamo da tempo è frutto di una strategia. A dirlo Paolo Borchia, capodelegazione della Lega a Bruxelles: soldi dei cittadini alle lobby green. Che idea si è fatto rispetto a tutto questo scandalo? Ritengo che ci sia tantissimo da approfondire, dice Borchia. La delegazione della Lega presenta un'interrogazione urgente per chiedere maggiori informazioni rispetto a uno scandalo che preoccupa e non poco le nostre realtà produttive. La competitività delle nostre aziende è già messa a rischio da una legislazione europea che purtroppo le penalizza. L'approccio di Trump poi rischia di farci trovare davanti a un'unione sempre più isolata per quanto concerne le politiche in materia di clima, ambiente, energia. L'interrogativo che ci siamo posti per anni, ovvero per quale ragione ci si ostinasse ad andare verso una direzione insostenibile dal punto di vista economico e della salvaguardia dei posti di lavoro, oggi più che mai è attuale. L'inchiesta del Telegraph pone dubbi inquietanti su quella che è l'indipendenza di tanti eurodeputati nello svolgere la propria mansione. È venuto il momento di dire stop a politiche verdi che probabilmente ci porteranno al verde? Chiede oggi il quotidiano Il Tempo a Paolo Borchia. Quanto sta succedendo negli Stati Uniti è un termine di paragone da prendere in seria considerazione. A Bruxelles ci dicono che dobbiamo essere ambiziosi riguardo agli obiettivi da raggiungere per quanto concerne le emissioni, pure se questi, come vediamo ogni giorno, comportano difficoltà per imprese e gente comune. Bisogna però prestare attenzione, qui rischiamo davvero di sbattere contro un muro. Possiamo dire che l'ultimo scandalo è più grave del famoso Qatar Gate? Dice Borchia. Da sempre sono garantista, ma in questa vicenda ci vedo poco chiaro. Possiamo parlare, a mio parere, di un Qatar Gate bis, ragione per cui sono molto arrabbiato. Non teme che dietro tutta questa vicenda possa esserci anche qualche parlamentare del vostro gruppo? Ci siamo sempre opposti a una determinata linea. Ecco perché da questo punto di vista non ho particolari preoccupazioni. Ritiene giusto che la commissaria von der Leyen prenda le distanze da chi è coinvolto nell'ultimo scandalo? E poi prosegue chiaramente l'intervista e signori, oggi è il caso di uscire di casa, è certo, e chiedere questo quotidiano, il quotidiano Il Tempo, non facile certo da trovare magari a Gorgonzola o a Casalpusterlengo, però lo si trova. Sempre perché
A pagina 7, signori, c'è qualcos'altro che interessa e che non viene rilasciata da altri quotidiani. Pagina 7: è partito l'iter per togliere l'immunità alla Salis e adesso rischia anche come fu per Puigdemont. L'eurodeputata di AVS sarà ascoltata a metà febbraio, dovrà dimostrare il fumus persecutionis. C'è fumus! Al catalano fu tolto lo scudo dai processi? È partito l'iter per togliere o mantenere l'immunità a Ilaria Salis. La questione è stata affrontata ieri per la prima volta nella commissione giuridica del Parlamento europeo. La riunione era a porte chiuse, l'audizione dell'eurodeputata in cui l'ex detenuta di Budapest potrà esporre le sue ragioni si terrà probabilmente a metà febbraio. La procedura è stata aperta per valutare la richiesta di revoca avanzata dall'Ungheria che vorrebbe poter continuare il processo a suo carico, procedimento che si è interrotto grazie all'elezione al Parlamento europeo, una trovata della coppia Fratoianni-Bonelli, i leader di AVS che l'hanno fatta approdare al gruppo The Left di Bruxelles. Il relatore a cui ho affidato il compito di redare il documento che verrà sottoposto all'Aula dell'Europarlamento è Adrian Vázquez Lazara del PPE. Occorre ricordare che l'eventuale revoca dell'immunità non comporterebbe la decadenza della carica, ma solo la possibilità di riprendere il processo a suo carico, accusata di lesioni e di appartenere alla cosiddetta banda del martello. Se ne parla oggi sul quotidiano Il Tempo, che intervista anche con Christian Campigli Klaus Davi. Il woke, disastro per noi gay, è criptofascismo e impone censura, approccio sbagliato alla libertà. I toni woke sono assolutamente criptofascisti, rappresentano la castrazione della libertà di espressione. Era normale, se non addirittura prevedibile, vi fosse una reazione in termini elettorali. Klaus Davi, giornalista, sondaggista, opinionista tra i più noti in Italia, spiega così la crisi della sinistra nel mondo occidentale. Tutto da leggere. L'intervista quest'oggi a pagina 7 del quotidiano Il Tempo. Qui Parlamento. Prendiamo fiato, si fa per dire, signori, perché la nostra potentissima controinformazione ogni giorno prevede un collegamento quotidiano in ogni trasmissione con un senatore, un deputato della Lega per sapere cosa accade in Parlamento. E oggi diamo il buongiorno al senatore Giorgio Maria Bergesio. Salve! Buongiorno a te e a tutti gli ascoltatori. Buona giornata, buon venerdì. Buon venerdì, sì, da una parte il sospiro perché siamo arrivati al venerdì, dall'altra chiaramente siamo a che fare con i quotidiani che molto spesso parlano ma non parlano delle cose che ci interessano. Io ho letto che ci sono novità nel milleproroghe, ci sono alcuni emendamenti per i piccoli comuni, che è una realtà assolutamente dimenticata dai giornaloni che parlano soltanto di Trump, delle cose pazzesche che ha detto e direi di fermarci un attimo con Trump. Cosa sta succedendo e cosa si muove di positivo a favore dei piccoli comuni? Beh, intanto per noi è un venerdì importante perché da domani poi si preannuncia una mobilitazione di piazza molto molto forte per quanto riguarda la Lega, a sostegno del disegno di legge sicurezza. Tutte le proposte che abbiamo già presentato sono approvate alla Camera a tutela di quelli che sono gli agenti in divisa. Faremo una gazzebata molto importante sul territorio nazionale e anche sulla mia provincia, sul Piemonte, ci saranno delle gazzebate, dei presidi in tutte le città, in tutti i paesi più importanti. Perciò il venerdì si preannuncia importante per un weekend di fuoco. E sarà di fuoco, perdonami, ti interrompo, è un motivo in più per avvicinarvi al gazebo della Lega, che ci ascoltiate dal Piemonte. Raccoglieremo le firme questa volta a sostegno di queste proposte. La prima, la più importante, è quella sulle body cam, che è in servizio per trasparenza, verità e tutelarsi dalle false accuse su questo. Poi la tutela legale alle forze dell'ordine. Voi sapete che è un tema molto molto importante, c'è i militari, i vigili del fuoco, nei procedimenti causati che hanno contro di loro, che magari hanno ragione, perché qui noi rischiamo di accusare
coloro i quali fanno prevenzione e tutelano la sicurezza rispetto al resto, fino a una somma di 10.000 euro per ogni fase processuale. E questo secondo me è stata una scelta che aveva fortemente voluto Matteo Salvini e credo che sia una scelta molto molto importante. Poi abbiamo chiesto pene più severe, chiediamo e lo vogliamo anche far controfirmare dai nostri sostenitori, da coloro che verranno ai gazette Libera Tutti, per i reati soprattutto di violenza, di minaccia, di lesione ad un pubblico ufficiale, garantendo da questo punto di vista più autorevolezza, più dignità e soprattutto più tutela a coloro che sono in divisa. E poi anche le pene più diciamo più forti, più importanti, rivolte in carcere, nei centri di accoglienza e trattenimenti di immigrati per chi diciamo agisce contro le forze dell'ordine. Noi vogliamo anche estendere, infatti ci sono anche alcune città nella mia provincia che stanno portando avanti questa dotazione importante, il taser, la pistola elettrica, tutte le forze dell'ordine sul territorio nazionale, perché è un fattore di protezione e di prevenzione molto molto importante. Per questo che io credo che sia importante partecipare a questa iniziativa, perché non è un'iniziativa di partito, ma è un'iniziativa allargata a tutte le persone che credono che lo Stato li debba tutelare, debbano essere sicure, soprattutto le forze dell'ordine che poi agiscono per far rispettare le leggi. È minimo, e vediamo oggi proprio, prendo un quotidiano a caso, La Verità, che scrive con Alessandro Rico: il poliziotto che rischiò di morire non avrà un euro. Condannato il marocchino che tentò di uccidere Cristian Di Martino, è nullatenente, non potrà risarcirlo e lo Stato non paga in questi casi. Chiaro che si deve muovere qualche cosa e, come vedete, se vi avvicinerete a un gazebo della Lega in tutta Italia in questo weekend, potrete firmare, se siete anche voi di questo parere, che siamo tutti noi con le forze dell'ordine. Bergesio, perdonami, ti ho interrotto. No, nessun problema, no, ma anche perché dicevi correttamente, no, su questo tema, perché noi continuiamo a pensare che parliamo dei pericolosi, di quelli che vengono rimpatriati, di questi aspetti qua, di Al-Masri, eccetera. La televisione e la TV e gli organi di informazione ci riempiono di notizia. Dicevi bene tu, fa più rumore un albero che cade di una foresta che cresce, cioè queste forze di polizia vanno tutelate. Molte volte ci sono dei casi veramente complicati e difficili, ma anche casi di provincia. Io ho vissuto esperienze di agenti che hanno avuto veramente del causa perché sono intervenuti magari nel corso di una rissa, magari per difendere un anziano, eccetera, che poi hanno avuto un sacco di problemi perché non sono stati tutelati, e questo non va bene. Noi vogliamo tutelare le forze dell'ordine al primo punto del nostro messaggio, che è anche un passaggio importantissimo del decreto sicurezza, perché questo è fondamentale. Se noi non siamo in grado di portare avanti questo principio, significa che abbiamo fallito. Vero, Poi, assolutamente sì. vengo sul tema che mi dicevi tu, i piccoli comuni. Cosa è successo? I comuni sotto i 1.000 abitanti in Italia sono 2.020. Nel 2019, legge di bilancio 2019, cioè fine 2018, il nostro ministro e allora degli interni Matteo Salvini e allora capo di gabinetto dell'attuale ministro Piantedosi vollero istituire un fondo per i piccoli comuni con una dotazione iniziale che superava i 120 milioni di euro, e i primi anni furono elargiti a questi comuni con un decreto del Ministero degli Interni che ci emanava ogni anno entro l'inizio di gennaio. Furono elargiti delle cifre dai 60, 70 fino a 90 mila euro. L'ultimo anno, 2024, furono elargiti circa come risorse 58 mila euro per una dotazione pari a quasi 120 milioni di euro. Questo fondo, che è un fondo stabile che va fino al 2032, in questa legge di bilancio queste risorse sono state assegnate sono state spostate da questa voce di spesa per andare sull'efficientamento energetico, sulla progettualità di sicurezza dei comuni, non solo le strade, le piazze, tutte queste cose. Sono state fatte una serie di modifiche e alla fine voi sapete che la coperta è corta e diventa semplice e complicato. Allora noi abbiamo pensato di
diciamo di presentare sul proroga termini, sul mille proroghe, su questo atto che oggi è in prima commissione del Senato, abbiamo pensato di presentare un emendamento nel quale chiediamo che vengano riassegnate, se non in tutto, almeno in parte, delle risorse per poter così aprire di nuovo questo bando e assegnarli ai piccoli comuni, anche in base ad eventuali progettualità, cioè anche allora non si chiedeva di assegnarle tout court, ma entro aprile avrebbero dovuto destinare, avrebbero dovuto dare la trasparenza di come venivano utilizzate queste risorse. Il decreto legge del 27 dicembre 2024 sarà convertito entro la fine di febbraio 2025 e l'atto Senato 1337, lo dico per i lettori che ci sono anche quelli attenti che ci seguono, perché poi magari mi scrivono su questo provvedimento che cosa fate, su quello cosa fate, eccetera. Noi abbiamo presentato molti emendamenti come gruppo Lega, qui si tratta di molti emendamenti sono ordinamentali. Io vi faccio un esempio che magari può sfuggire ai più: l'entrata in vigore della sugar tax. La sugar tax è un altro provvedimento che rischierebbe di mettere in ginocchio il settore agroalimentare, ma soprattutto l'industria che tratta questo tipo che ha come base di materia prima lo zucchero. È una tassa che vale circa 300 milioni di euro all'anno, fu istituita dal governo, fu recepita l'Unione Europea. Diciamo che si trattava di una direttiva dell'Unione Europea recepita dal governo Conte 2 con ministro Gualtieri, e dal 2020 in poi è sempre stata rinviata. Se entra in vigore, dovrebbe entrare in vigore al 1 luglio del 2025, se entra in vigore vale circa 300 milioni di euro all'anno, ma su queste bevande dolcificate, edulcorate, eccetera, va ad aggravare su una bevanda che mediamente vale 50 centesimi al litro, va a gravare di 10 centesimi. Il tema è che perché noi non siamo d'accordo su questa tassa? Perché noi siamo d'accordo sul principio di educare il consumatore alla corretta alimentazione e una corretta nutrizione, uno stile di vita e alla salute. Non è che possiamo colpevolizzare ogni volta un ingrediente, perché sennò finiamo nel tema del Nutri-Score, dove per degli ingredienti dei cibi mettiamo in discussione la nostra dieta mediterranea. Teniamo presente che noi siamo il quinto paese al mondo per aspettativa di vita, siamo tra i paesi europei più longevi. Allora non è che dobbiamo criminalizzare un singolo ingrediente, in questo caso lo zucchero, per stabilire che il cibo che mangiamo danneggia la salute, dà obesità, dà dei problemi di salute importanti, anche perché il tema è sempre quello. Se io una tazzina di zucchero metto mezzo cucchiaino di caffè, metto mezzo cucchiaino di zucchero, non mi fa male. Certo che se io metto una tazzina di caffè e una tazzina di zucchero dentro, credo che faccia male a tutti. È come il tema del vino. Ieri io ho fatto un'interrogazione al ministro Lollobrigida per l'entrata in vigore del decreto sui vini dealcolizzati, che è un altro tema importante nel nostro paese. Il tema è quello: il vino fa male se ne bevo un litro, ma se ne bevo un bicchiere a pasto, è stabilito da tutti i più bravi nutrizionisti che il vino fa bene, ha delle qualità nutritive importantissime. Allora tutti questi temi noi non dobbiamo farci affossare da delle normative che ci calano dall'alto, dall'Unione Europea, che continua a mettere in difficoltà le nostre aziende, le nostre imprese, ma soprattutto i consumatori, perché ricordiamoci bene che questa tassa, se entra in vigore, chi la pagherà sarà i consumatori. E io credo che la Lega su questo tema ha fatto bene a presentare un emendamento dove noi chiediamo che venga rinviata fino al 30 luglio 2026, quando a parità c'è anche la plastic tax, perché ricordiamoci bene che c'è ancora questo tema in ballo, cioè non avendo la sostituzione dei contenitori noi andiamo a tassare tutto questo, l'utilizzo della plastica, e questo è gravissimo anche questo. Allora su questi temi noi abbiamo già visto che sulle auto elettriche l'Europa è riuscita a far fare il botto all'industria automobilistica europea in negativo, perché abbiamo una serie di problemi. Ieri io sono stato al Ministero del Lavoro al tavolo convocato dal MINI, non dal Ministero del Lavoro, dal Ministero delle Imprese del Made in Italy,
per la Dana Italia. La Dana Italia non è da sottovalutare, la Dana è un gruppo che noi dobbiamo capire che è un gruppo che a livello diciamo mondiale ha 30 stabilimenti, la Dana ha 30 stabilimenti in tutto il mondo, di cui 12 italiani. Il settore della Dana di cui stiamo parlando ha 3.800 dipendenti in Italia e ha deciso di vendere questo ramo d'azienda. Pensate che però la Dana è un gruppo che al mondo ha 42.000 dipendenti, 88 stabilimenti produttivi in 6 continenti. E allora abbiamo affrontato l'azienda. Ieri c'erano le parti sindacali giustamente che difendono i lavoratori in modo chiaro e trasparente. Abbiamo affrontato l'azienda soprattutto perché con il Ministero delle Imprese del Made in Italy, con la Regione Piemonte, con le istituzioni dei territori dove sono presenti 12 stabilimenti, per avere trasparenza e chiarezza sul futuro di questa azienda. E qui parliamo di nuovo di un dato di fatto, un'azienda legata all'automotive, dove per quanto riguarda la parte americana pare che oggi come oggi ci sia la volontà di investire nel Nord America perché si ha paura dei dazi, si ha paura che comunque ci siano dei vincoli produttivi per utilizzare poi diciamo queste parti meccaniche importanti per l'auto che debbono essere costruite in quei paesi. Allora noi non possiamo essere la Cenerentola del mondo, noi dobbiamo essere in grado che l'Unione Europea non colpisce i singoli stati, come vi dicevo prima, il caso della Sugar Tax o le politiche del New Green Deal o le politiche del Mercosur, perché il Mercosur, abbiamo già parlato con voi, è un altro tema veramente gravissimo. Noi mettiamo in ginocchio una parte dell'agricoltura europea per importare dai paesi del Mercosur, dal Brasile, soprattutto dall'Argentina, e dall'Uruguay e dal Paraguay questi prodotti in Europa, quando di questi prodotti noi siamo tra i principali produttori al mondo. Parliamo di carne, parliamo di formaggi, parliamo di avicolo, parliamo di bovini, parliamo di prodotti che nell'agroalimentare noi siamo gli specialisti, perché produciamo soprattutto a garanzia della salute del consumatore con diciamo tecniche produttive relative all'ambiente, relative alla salute, relative soprattutto all'utilizzo di quelli che sono tutti quegli antiparassitari o quegli ormoni di crescita che qui sono assolutamente vietati, in quei paesi invece non c'è normativa che li regolamenta. Vedete, la debolezza dell'Unione Europea si ripercuote sul nostro paese e su questo noi dobbiamo essere veramente forti. Io confido che questo governo faccia delle azioni forti perché dobbiamo difendere la nostra identità produttiva, il nostro valore, soprattutto a livello di capacità di essere protagonisti col Made in Italy, anche e soprattutto agroalimentare, e dall'altra parte di difendere le nostre aziende e le nostre imprese perché rischiano veramente tanto oggi. E io ti ringrazio veramente, Giorgio Maria Bergesio, perché ci hai fatto la fotografia di un'attualità sconcertante da un punto di vista, ma ci hai fatto capire come il Parlamento, che troppe volte sembra lontano dai problemi quotidiani, e invece proprio grazie alla Lega viene punzecchiato quotidianamente sui problemi che i cittadini vivono. Grazie davvero, senatore. Spesso una lancia in favore dei parlamentari dicendo che ce ne sono molti che lavorano anche tanti. Io dei miei colleghi della Lega veramente li vedo sempre attenti, puntuali, capaci di lavorare e soprattutto non è facile perché non sempre si ha la possibilità di arrivare alla fine con i risultati sperati. Io vi ringrazio. Vi auguro buon venerdì e vi aspettiamo in tantissimi a firmare a difesa delle forze dell'ordine per la sicurezza, per eliminare tutti quei fatti gravissimi che accadono nei paesi e nelle città e nessuno tutela le nostre forze dell'ordine. Grazie e buona giornata a tutti. Grazie senatore Bergesio, l'appuntamento quindi in tutta Italia domani e dopodomani al gazebo della Lega, firmare per il DL sicurezza, firmare perché noi stiamo con le forze dell'ordine, ma come ha detto Bergesio ci sono molte argomentazioni di cui chiacchierare, compresa un'Europa, questa Europa che proprio non ci piace, ed è il tema della prossima canzone dal nuovo album di Enrico Ruggeri. Qui Parlamento. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio.
Si intitola Das ist mir Brust, l'ultimo pezzo più applaudito di Enrico Ruggeri, almeno da queste parti. È uscito da una settimana il nuovo album di Enrico Ruggeri, si chiama La caverna di Platone, altro brano splendido che metteremo certamente in rotazione nelle prossime settimane. È chiaro che una radio che ascolta la gente e molto spesso critica verso questa Europa, non potevamo farci sfuggire quest'altra canzone che si intitola Non mi importa e in tedesco Das ist mir Brust, pronuncia variniana, perdonatemi. Lo trovate facilmente sugli store digitali, ma l'intero album è facilmente rintracciabile su YouTube, basta scrivere Enrico Ruggeri, La caverna di Platone. Buon mattino da Sammy Varinone, certo, Radio Libertà, Simone Varinone, one, siamo tutti qui, ma soprattutto tra poco apriremo le linee, datemi tempo di leggervi ancora due cosettine, perché c'è lo strappo di Salvini a proposito di un'Europa che non ci piace. Italia fuori dall'OMS, qui addirittura è ancora più grave, non solo Europa ma un'organizzazione mondiale della sanità che è un'organizzazione magna della sanità. Gli alleati lo stoppano, siamo a pagina 6 del quotidiano La Stampa che però ci regala un paginone per parlare di questo disegno di legge della Lega che è stato presentato ieri, qui scrivono al Senato, vabbè, è un carrozzone controllato da Bill Gates. Forza Italia frena, l'opposizione attacca, annuncio inquietante, cosa dice Meloni? Hanno detto, il virgolettato, Matteo Salvini, ministro delle infrastrutture, usiamo i 100 milioni che diamo ogni anno all'Organizzazione Mondiale della Sanità per sostenere i malati in Italia e finanziare i nostri ospedali e i medici. Roy De Vita, anche lui presente alla conferenza stampa, primario di chirurgia plastica, ha detto tra i primi donatori c'è Bill Gates, se l'OMS fosse una società per azioni, il maggior azionista sarebbe lui, con oltre il 30%. Naturalmente contrari moderati di Lupi e Forza Italia, va migliorata ma non abbandonata l'OMS. Il racconto di Antonio Bravetti lo trovate con un bel paginone a pagina 6 del quotidiano La Stampa, tra i pochi quotidiani che danno così spazio a questa proposta accolta un po' freddamente, ti immagini, è potentissima, è quello che dite voi ascoltatori da sempre e voglio un vostro parere al 340 6709 659. Per il momento vi leggo quello di Marcello Sorgi che di spalla proprio sulla Stampa nel suo taccuino scrive essere più trampiani di Trump. È aperta la gara a chi è più trampiano di Trump e in prima fila c'è la Lega di Salvini che propone niente meno che anche l'Italia esca dall'Organizzazione Mondiale della Sanità come il nuovo presidente ha deciso per gli USA. Lo slogan potrebbe essere no vax di tutto il mondo, unitevi, anche se ovviamente The Donald si guarda bene dal toccare l'argomento che secondo studi approfonditi e insieme a una gestione a dir poco superficiale dell'emergenza Covid gli costò buona parte della sconfitta mai accettata del 2020. Ma il punto non è solo l'uscita chiaramente di propaganda del Carroccio affidata all'ala radicale del partito rappresentata da Borghi e Bagnai, più prudenti nell'ultima fase di difficoltà del loro leader e adesso evidentemente galvanizzati dalla svolta americana. Noi ce l'abbiamo qua, Claudio Borghi Aquilini, ogni martedì alle 9:40 in diretta su Radio Libertà. È che su una proposta come questa, scrive ancora Sorgi sulla Stampa, che Salvini non può avanzare senza essersi prima confrontato nel governo, si è aperto un dibattito con Forza Italia che esprime perplessità, ma guarda un po' che novità, come sull'autonomia, è vero? E il PD, naturalmente, fortemente contrario. Al di là della praticabilità o meno della proposta, che sembra destinata a restare poco sulla scena, la mossa di Salvini conferma che il capitano leghista ha accolto male l'attivismo di Meloni sul fronte USA. Il primo incontro a sorpresa a Mar-a-Lago nella villa al mare del presidente, seguito dall'invito e dalla partecipazione all'Inauguration Day, hanno sostanzialmente spiazzato Salvini, siamo sulla Stampa signori, che
forse pensava che la posizione europeista della Premier e la sua amicizia personale con la Presidente della Commissione europea von der Leyen, non invitata all'insediamento di Trump, avrebbero fatto da freno a un avvicinamento di Meloni alla nuova amministrazione. E invece la Premier ha spiegato che, dopo essere stata vicina a Biden, ha voluto dare testimonianza di continuità della solidarietà dell'Italia con gli Stati Uniti. È stata soprattutto la velocità della svolta meloniana a sorprendere il leader leghista, che quanto a posizioni di politica estera, a partire dal sempre professato euroscetticismo, si sentiva l'alleato naturale e ideale in Italia per Trump. Invece eccolo ancora una volta all'inseguimento di Meloni, seduta accanto a Trump senza rinunciare al suo ruolo in Europa e anzi convinta di poter svolgere un ruolo di mediazione che s'annuncia molto complicato. Naturalmente questo è il parere del quotidiano La Stampa e di Marcello Sorgi. Cosa ne pensate voi? Quanto trampiani siete? 340-6709-659, ma attenzione, io apro anche le linee allo 0292947222, intanto che riempiamo i centraloni. Proseguo questa pagina ricchissima, la pagina 6 del quotidiano La Stampa, perché poi giustamente ti spiega anche ma che cos'è l'Organizzazione Mondiale della Sanità, dalla quale Trump è uscito e dalla quale vorrebbe uscire anche la Lega. Domande e risposte, dai farmaci alle emergenze sanitarie, l'agenzia ONU che guida le scelte globali. Il fatto che sia anche un magna magna è secondario. Il quotidiano La Verità, all'interno, dicevo prima, parlando con Bergesio in questo weekend, che ci ascoltiate dal Piemonte o dalla Calabria, cercate il gazebo della Lega, perché si firma per il disegno di legge sulla sicurezza, si firma per più protezione per la nostra polizia, ma si chiacchiererà ad esempio anche su questa proposta della Lega di uscire dall'OMS. Alessandro Rico sulla Verità: il poliziotto che rischiò di morire non avrà €1 perché il marocchino che tentò di ucciderlo è nullatenente. Pagina 5 del quotidiano La Verità, che scrive ancora: liceali stranieri si accoltellano a Roma, grave un ragazzino. Rissa tra tunisini, egiziani e un filippino. Risorse scatenate, sprangate a un 14enne ad Olbia, spari in strada nelle Marche. Fabio Amendolara, ragazzi, ci fa un racconto di un'Italia non più italiana. 0292947222. Sentiamo le vostre voci. Pronto? Buongiorno signor Sammy Lisetta. Buongiorno. Allora, tanto per vostra conoscenza, e io do un'altra notizia se non le dispiace. Stamattina mettiamoci subito un punto di domanda, signor Sammy. Io ho sentito facendo zapping dalla nostra radio, ripeto, ho sentito su una frequenza di Forza Italia, in questo caso anche i nostri alleati, purtroppo c'è lo sgombero del Leoncavallo. E la speaker di Forza Italia purtroppo ha dato ragione a quelli del Leoncavallo. Non ho altro da aggiungere. Sono nostri alleati, sì o no, signor Semmi? A me sembra proprio di no. Saluto e buona giornata. E grazie davvero, perché vedi, su questo ha dato ragione a... Grazie, su questi altri argomenti effettivamente molto spesso abbiamo pareri divergenti, diciamo così, con gli amici di Forza Italia. 0292947222. Provate anche voi l'emozione di dire il vostro parere, qualunque esso sia, in diretta nazionale. Pronto? Pronto? Buongiorno. Buongiorno carissimo. Sempre pimpante. Vabbè, Forza Italia sappiamo tutti, il suo destino è finire nelle braccia del PD, quindi non mi stupisce. Io quello che volevo dire, siccome è arrivata in tarda sera la notizia, ma quello che è più sconcertante in notizia è che Trump vuole, dopo 60 anni, dei segreti che devono rimanere fino al 2039, tu lo sai meglio di me, Sammy, vuole declassificare tutti i file sull'assassinio di Kennedy, di John e Bob e di Martin Luther King. Io non lo so se lui abbia già prenotato un biglietto per finire subito il mandato, perché già è andato a 1 centimetro dalla morte quest'estate, ma se lui fa una cosa del genere sa che rischi si va incontro,
un tuo parere, perché per me non finisce il mandato se lui declassifica quei documenti. Ciao. Grazie caro, e hai fatto bene a ricordarlo. È chiaro che sono cose che si dicono, poi non è detto che si fanno, però un fuoco di fila del genere da parte di un presidente eletto da pochi giorni penso che non ci fosse mai stato, e mai come oggi, vedete, su tutti i quotidiani si parla esclusivamente di ciò che ha detto Trump ieri a Davos. Sulla Verità, per la verità, si parla anche a proposito di un'Europa che non ci piace. Abbiamo sentito prima la canzone di Enrico Ruggeri dal suo ultimo album, che proprio in tema. A pagina 6 c'è Timmermans che difende i soldi alle ONG dicendo: è positivo finanziare gruppi verdi. Il vecchio commissario europeo nega l'esistenza di contratti segreti ma rivendica la pratica. Le aziende hanno molto denaro, le associazioni no. Ecco come Bruxelles distribuisce sovvenzioni coi soldi pubblici per diciamo avere una certa potenza verso qualcuno, per convincerci che dobbiamo diventare verdi. Ancora sul quotidiano La Verità, per parlare di un diverso modo di utilizzare le risorse, non concordato con tutti a quanto pare. A pagina 9 della Verità: finalmente c'è un piano sul nucleare, ci garantirà il 22% del fabbisogno. Il ministro Pichetto Fratin ha presentato ieri il disegno di legge che delinea un percorso per tornare ad avere energia dall'atomo, linfa vitale per sostenere gli investimenti nel campo dell'intelligenza artificiale e non solo, scrive Claudio Antonelli. 0292947222. Abbiamo aperto le linee, tra pochissimo leggo anche i vostri WhatsApp. A proposito, a pagina 13 la Lega prova a chiudere rubinetti all'OMS. Depositati dal Carroccio un emendamento e una proposta di legge per uscire dall'organizzazione, come appena fatto dagli USA. Salvini via da un centro di potere che va a braccetto con Big Pharma. Opposizioni in rivolta, idea pericolosa e inquietante. Paginone sul quotidiano La Verità. La notizia non viene invece ripresa stranamente ancora da Libero. Stranamente? Pronto? Sì, ciao Sammy, buongiorno. Volevo, nel mio piccolo, tranquillizzare il signore. Trump non rischia, Trump ha dietro l'esercito, Trump ha persone che l'hanno messo lì. È un progetto, come ho avuto più occasione più volte di dire, e quindi non rischia, stia tranquillo, non ci sono problemi questa volta. Secondo me, tutti ostini a dire io non voglio parlare di Trump, parliamo di altro. Ok, Sammy, ma forse noi non ci rendiamo conto che quello che ogni virgola, ogni parola che dirà Trump si ripercuoterà inevitabilmente anche su di noi. Fortunatamente stiamo vedendo come sta finendo di dare la mazzata a questa Europa, a questa Unione Europea corrotta, questa entità diabolica che, grazie a Dio, scomparirà. Per me l'Unione Europea andrebbe chiusa ieri in mano militare, cioè proprio chiusa definitivamente questa Unione Europea. Quindi non facciamo come quelli di sinistra, i mondialisti, che con i loro giornali, con i loro aguzzini, con i loro adepti non si vogliono rassegnare, ma si dovranno rassegnare molto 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 presto. Si accorgeranno che quello che li sta travolgendo arriverà come un ciclone. Quindi noi possiamo anche parlare del taglino, delle cose, eccetera, per l'amor di Dio, ma il progetto che sta travolgendo il mondo e che ha detto anche ieri a quei satanisti che c'erano, mondialisti che c'erano a Davos, che vogliono rovinare il genere umano, ci travolgerà volenti o nolenti. Quindi posso chiudere con una frase.
Where we go one, we go all. Forza Presidente. Ciao Sammy, grazie. Grazie a te. 0292947222, pagina 3 di Libero. I soliti comunisti. Il Parlamento europeo cancella i simboli di Hitler e URSS, ma il PD si tira indietro. I Dem non votano questa risoluzione che vieta svastiche, falci e martello, con Zingaretti che dice sbagliato equiparare. La storia non si scrive nei parlamenti, la verità è che i nostalgici sono loro. Fratelli d'Italia e Forza Italia a favore, si astiene la Lega. A Perugia è tornata la moda piddina della patente antifascista. Il patentino di antifascismo a Perugia, la giunta di centrosinistra ha approvato un nuovo regolamento per la concessione delle sale comunali, subordinandola al rispetto dei valori democratici derivanti dalla Costituzione fondata sull'antifascismo, e quindi devi fare la firmetta sul modulo in cui ti dichiari antifascista per ottenere uno spazio comunale. Hanno una fantasia incredibile questi di sinistra, e con lo stampino in ogni comune, in ogni città piddina si inventano questo giochetto. 0292947222. Pronto? Pronto, buongiorno. Ciao. Desidero esporre un quesito. Io sono un dirigente scolastico che sono stata collocata in pensione d'ufficio per raggiunti limiti di età e anni di servizio, quindi in pensione di anzianità, nel 2021. Nel calcolo del complessivo della pensione sono stati calcolati per la quota pensionistica annuale all'ordo l'ultima, diciamo, la somma degli ultimi 5 anni. In uno di questi ultimi 5 anni ho avuto una sospensione dal servizio per una questione giudiziaria terminata con patteggiamento e pena sospesa di 1 anno, quindi io per 1 anno non ho avuto stipendio tranne l'assegno alimentare, quindi nel calcolo dei 5 anni ho avuto una penalizzazione relativamente a questa questione. Ora ho letto sempre sul vostro sito che una sentenza del 2 dicembre 30.803 del 2024 consente un ricalcolo della pensione non in base agli ultimi 5 anni ma all'intero periodo dell'attività lavorativa, presumo dopo il 96, quindi col contributo che naturalmente sarebbe più favorevole. Desidero sapere se l'INPS può già attivare questo ricalcolo o ci sono delle vie altre per raggiungere questa situazione. Ti ringrazio per questa segnalazione e ti posso rimandare alla trasmissione che c'è durante la settimana con i nostri avvocati, ma ti posso dire anche di trovare in rete il senatore Mario Pittoni, già senatore qualche anno fa, e che è proprio colui che è responsabile scuola della Lega. Sicuramente ti può dare delle risposte a queste domande e magari indirizzarti anche a chi possa risponderti ancora meglio. Un'altra chiamata, 0292947222, è caduta, ne prendiamo un'altra al volo. Pronto? Giù il cursore. Cadute tutte, ci cadono completamente. In attesa che ne arrivino altre, io vado ancora sul quotidiano Libero perché si parla anche qua di fondi segreti alle ONG verdi. A pagina 6 i vertici di Bruxelles provano a correggere il tiro, basta soldi a chi fa lobby. Timmermans si tira fuori, l'ex commissario assicura di non avere mai firmato i contratti incriminati legati alla legge sul ripristino della natura, e arrivano 3 lettere per fermare le sovvenzioni pubbliche a chi fa pressione sugli eurodeputati. Paginone a pagina 6 del quotidiano Libero. Pronto? Ciao Sammy, sono Marco D'Amanto. Ciao. Alla luce di tutto quello che sta emergendo, anche il discorso di queste lobby finanziate con soldi pubblici per quanto concerne il green, io direi che forse è arrivato il momento di picchiare un po' i pugni e far capire alla gente che tutte le follie dell'Europa non sono state costruite, create per il bene dei cittadini, ma per un discorso puramente di economia, cioè di far guadagnare i soliti noti usando i
gli stipendi e le pensioni dei poveri comuni cittadini. Proviamo a pensare che cosa ci costa soltanto il discorso della guerra in Ucraina. Quanto sono aumentate le bollette che noi paghiamo tutti i mesi? Tantissimo. E la guerra in Ucraina non l'abbiamo voluta noi la stiamo finanziando, noi stiamo pagando le pensioni e gli stipendi degli ucraini. Io non ce l'ho con gli ucraini, poveracci che sono alla mercé di un pazzo scatenato quale Zelensky. Infatti la sua popolarità nel paese mi sembra che sia intorno al 30%, se non di meno, più o meno al pari di Macron. Noi stiamo finanziando la lobby degli armamenti, stiamo pagando pensioni, stipendi, sanità e assistenza agli ucraini, stiamo ammazzando la nostra economia e stiamo pagando le bollette 3, 4, 5 volte più di quelle che pagavamo prima. Poi c'è il discorso legato anche a semplicemente il discorso del green. Quanta gente ha dovuto cambiare la macchina, io compreso, perché altrimenti tra qualche anno non potevi stare, perché un euro 4,20 a questo 2025 non avrebbe potuto. Chiaro, ti stiamo perdendo, perdonaci, ma effettivamente anche su questo fronte basta, adesso le macchine non le cambiamo più e si vede, non vendono più per qualche tempo, aspettiamo che arrivi qualcosa di più sicuro, un ibrido magari che funzioni meglio. Italia, 51esimo stato degli Stati Uniti, ci scrive Stefano. E poi la sigla Mau Mau è bellissima, tenetela, quella delle 7:28, i gattini di Rossini. Uscire dall'OMS sarebbe un atto di dignità nazionale. E qualcuno dice, ma poi perché non ci occupiamo anche di uscire da molti enti inutili, soprattutto cancellarli? Oddio, ci abbiamo provato e riprovato, non sempre funziona, col referendum non va nessuno a votare. Un'altra è l'ultima telefonata. Pronto? Pronto? Ciao. Sì, ciao Sammy, mi chiamo Dario, chiamo da Valdo Biadene. Allora, più sento tutte le notizie, più mi accorgo che sembra che Stati Uniti e Italia siano adesso il centro del mondo, non si parla di altro, i rapporti con gli USA e tutto quello che fa Trump in questo momento. Allora, parlando dei dazi che ha proposto Trump a chi non va a investire in America, vorrei ricordare a tutti che gli americani sono circa 300 milioni, vuol dire meno del 4% della popolazione mondiale. Questo 96% della popolazione mondiale si pieghi alle esigenze di questo paese che è praticamente fallito sotto il punto di vista economico, perché ha un debito pubblico che è una cosa spaventosa e che continua a essere quello che è solo perché ha le cannoniere e dei portaerei con sopra materiale nucleare, diciamo. Ecco. Un'altra cosa che volevo dire è questa: il tanto osannato Musk di questi giorni è quello di Neuralink, cioè quella nuova bioingegneria che viene avanti, che prevede di impiantarci qualche chip magari o sotto pelle o addirittura nel cervello. Grazie caro, e in effetti di questo non si parla. Chiudo ricordandovi che a pagina 9 di Libero si parla di Bologna. PD in profondo rosso, chiudono 33 sedi del PD a Bologna, ira dei militanti. E ultimissima segnalazione, non bella, ma visto che abbiamo uno sponsor che l'olio lo fa e quello è buono, Italia primo importatore al mondo dell'olio d'oliva tunisino. Questo dopo l'accordo con l'Unione Europea che ha abolito i dazi su 57.000 tonnellate. Da Sammy Varin, grazie per il gentile ascolto, ma io ritorno questa mattina, ore 11. Avete ascoltato la rassegna stampa.